guardate i corfi di forte vittura ma guarda che è nero eh guarda è lucido il nero ma sono grossi eh minchia daglielo da mangiare loro dai dai i corfi guarda che bello ma nero nero sembra blu sembra un blu notte proprio fa un nero colorato guarda come ha preso il fulo guarda come vuoi al volo questi sono molto più grande dei corfi che ci abbiamo in italia guarda che c'è ancora le cose qua guarda quanto sono grossi sono grossi questi ma guarda che becco che c'hanno che hanno un becco questo se ti becca ti sta accandito ma che si mangiano tutto eh come ho notato questo questi sono poi sono intelligenti i corvi si dice che i corvi sono uccelli più intelligenti che ci stanno lo sai più intelligenti dei pappagalli eh guarda che roba guarda che è il volo guarda che è il passeletto sta ancora presso ah ecco perché c'hanno tutti quei corsi prima che giravano ecco un po' uno guarda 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 ce l'ho proprio sotto qua guarda venì ma non vengono a mangiare he e beh normale c'è paura ma sai che bello comunque mamma mia è bellissimo la prima volta che li vedo così da vicino Cioè io da ragazzetto qualche corvo l'hiamo preso, quelli neri, tutti neri, ma questi sono doppio, questi sono doppio, questo è il corvo imperiale, sono belli, è grosso, però non pensavo che si mangiava nei nocciolini, di solito loro mangiano carne, però è bello, sembra petrolio, è brillante, è una cosa pazzesca. Niente, quando scoglio attolo con il cabello, però non c'è sanno i falchi qua, guarda, guarda, guarda. No, no, lui è saltato a mangiare, vedi. Che bello! Che valiente! Che valiente, José! Che bello! Che bello! Che bello, io lo tengo pari! Che bello, io me tolgo così Perché non tutti i monti la mano Che bello, io soffia qui che sia la barra ci sono in cima No, no! Io loricemo con mazza di nuovo perché ti è la barra a cima È qui che non può saltare perché è solo la barra Vale, va pure questo qua, vedi Ma pure quello lo ho bagnato, vedi? terminato a migliore ma potevi di no cazzo è portata maglia porca questo è più grosso però da quello è più grande quella sarà una femmina questo lobo e visto i corvi corvi imperiali su marte che belli però belli la natura animali animali della san liberi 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 da stato come cazzo gli pare avete visto scogliattoli però però scogliattoli infatti quando vengono i corvi scogliattoli scappano via perché hanno paura che di solito se non hanno nulla eccolo eccolo infatti quando girano i corvi i scogliattoli se danno babbo rega avete visto le meraviglie che ha detto che c'è un cazzo da portaventura c'è da vede marte i scogliattoli i corvi